Italia sì, Italia no, Italia boom, la strage è impunita, puoi dirvi sì e questo mi viene dal cuore, non vediamo i casini che succedono nel mondo, però vediamo i bunga bunga e i pompini che si fa fare per lusconi, momento politico finito, tanti auguri al nostro dottore che si è laureato, in console da questo momento in poi, bilanciera Adoardi Family, presenta, mai perso dal DJ, si chiama Mr. Mimbo Roselli Stasera vi voglio vedere veramente carichi, vi voglio vedere urnare e ballare, il Giovedi Notte che balla a Genova, aiutano il Luce! Allora Luce, tutti lo balla in cielo che poi dita siamo domani su Facebook, di più di più di più di più di più, tutti! Anche te, Sergio, alza le mani, attacchi i piedi! Ricordo che sono pressione di carpe, io e... E' pieno, è pieno! E' pieno, è pieno! Parvi, non ti voglio vedere parlare, però vai! E' pieno, è pieno! No, Miche! E' pieno, è pieno! Vuoi vincere un po' Il due sia del sete Valentino Locardo Italia si, Italia no, Italia boom! Tiena, la vita No, Italia... Oh! E' pieno, è pieno, è pieno, è pieno, è pieno! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!